altrimenti è finita. Allora, volevo dirvi due cose prima di iniziare. Le slide, per le slide abbiamo preso spunto da un libro che si chiama Bytes of Python. Adesso Cosa slide c'è? sto un po' più cercandolo, però ok, aspetta Python. Inoltre se avete dubbi o domande potete guardare sul tutorial di Python, trovate un sacco di informazioni, anche per esempio prima c'è stata una domanda su quali sono tutte le funzioni che si possono utilizzare di default nell'interprete. Quelle funzioni lì si chiamano built-in e potete trovare nel tutorial di Python la definizione di tutte quelle funzioni con anche la loro documentazione. Infatti diciamo prima a vederlo sul sito che digitare help per ogni funzione a mano, però potete fare come volete. Inoltre Fabrizio ha utilizzato la Python Notebook per farvi vedere i comandi, esattamente la stessa cosa di eseguire i comandi nel vostro terminale. Questo è carino perché noi siamo in grado di salvare questo notebook e di passarvelo, quindi se volete vedere tutti i comandi che noi abbiamo eseguito potrete farlo. Altrimenti è esattamente la stessa cosa di una shell. È molto carino, si può usare anche per fare delle presentazioni, in realtà vi permette di scrivere markdown, potete mettere dei titoli, potete farvi un documento che è simile a un PDF ma dentro una console interattiva di Python o anche altri linguaggi, cioè l'espressione R e altri molti linguaggi, si usa soprattutto per chi usa per calcolo scientifico, è molto comodo. Bene. Partiamo con i moduli. Fino adesso abbiamo scritto i nostri programmi semplicemente facendo copia e incolla del codice o al massimo organizzandoli in funzioni. Sarebbe bello poter salvarli in moduli in modo da poterli riutilizzare da altri programmi. Un modulo semplicemente è un file che ha l'estensione .py dove noi possiamo mettere dentro le nostre funzioni, le nostre istruzioni e richiamarle da un altro file, un altro programma per poterle riutilizzare. Si possono importare i moduli con questa sintassi, import e il nome del modulo. Adesso vi faccio vedere un esempio. Creiamo ecco. Bene. Si vede anche se sono valori strani? Sì, ok. Allora, oltre a importare i nostri moduli, la prima cosa che possiamo fare è importare i moduli dalla libreria standard, ovvero questi sono i moduli che ci mette a disposizione Python, senza che noi dobbiamo scriverli. Per esempio il modulo sys è un modulo che serve per vedere le informazioni sul sistema e per svolgere alcune funzionalità di base. Per esempio adesso vi faccio vedere un programma che stampa gli argomenti che gli vengono passati da linea di comando. Questo sys.argv è una lista che contiene tutti gli argomenti che noi passiamo al nostro programma da linea di comando. Dopodiché stampo una linea vuota e adesso stampo il valore di un altro oggetto che è dentro il modulo sys che si chiama path. Adesso vi spiego che cos'è, prima vi faccio vedere il funzionamento del programma. Abbiamo semplicemente due for su due liste, la prima è sys.argv e la seconda è sys.path. Adesso proviamo a far partire questo programma, qua esplode tutto. Ok, passiamo degli argomenti. Ok, abbiamo passato gli argomenti qui da linea di comando e possiamo vedere che lui ha stampato
modulo 1 che è il nome del programma, è sempre il primo argomento, e poi gli altri argomenti che gli ho passato. Quindi questo ci serve per fare dei programmi che possono un minimo interagire con l'utente. Inoltre la Python path è una variabile che contiene delle cartelle, delle directory, di cui la prima, come potete vedere, è la cartella corrente, la cartella in cui sono adesso. Questa lista di cartelle serve a Python per capire dove può trovare i moduli che noi importiamo. Quindi, in questo caso, quando io ho fatto import sys, lui ha trovato il modulo sys all'interno di una di queste directory qui. In particolare sys è un modulo che ci fornisce già Python e quindi sarà in una cartella del sistema. Però se noi creiamo un modulo e lo mettiamo nella cartella corrente, per esempio questa, ci sarà possibile importarlo. Proviamo a creare un altro modulo, molto banale. Adesso possiamo importarlo con la sintassi che vi ho fatto vedere nelle slide. Adesso abbiamo accesso al nostro modulo e possiamo accedere alle funzioni e agli oggetti che abbiamo dichiarato al suo interno. Per esempio c'è la funzione saluta, possiamo eseguire e il modulo ci saluta. Un'altra sintassi che possiamo usare per importare oggetti da un modulo è questa qui, è il from import. Questa sintassi è diversa dalla prima perché se noi sappiamo già quale funzione vogliamo importare e usare da un modulo, possiamo importare soltanto quello che ci serve. Per esempio nel caso di prima possiamo importare soltanto la funzione saluta in questa maniera. Chiaramente se dobbiamo importare molte funzioni non è consigliato usare questa sintassi, ma ci conviene importare il modulo e usare la sintassi con il punto, perché altrimenti dopo non si capisce più niente, abbiamo troppe funzioni all'interno del nostro programma. Esiste un'altra sintassi che possiamo usare, ma è altamente sconsigliata da usare a meno che non stiamo giocando dell'interprete, che è l'import all, che è l'asterisco. Questa importa tutti i nomi che sono presenti nel modulo. In questo caso abbiamo importato dentro l'interprete tutti gli oggetti definiti all'interno del modulo math. Io ad esempio posso usare la funzione logaritmo senza dover scrivere math davanti. Ok. In ogni modulo esiste una variabile magica che si chiama underscore name. In Python esistono un tot di variabili che cominciano con il doppio underscore e sono variabili, diciamo così, magiche che hanno un significato speciale. In questo caso la variabile name contiene il nome del modulo, che nella maggior parte dei casi è semplicemente il nome del file che abbiamo definito. Inoltre però questa variabile è utile per capire se il nostro programma è stato eseguito direttamente o se lo abbiamo importato da un altro modulo. Ora, per farvi capire quello che sto dicendo, possiamo usare la variabile name qui dentro. Ciao dal modulo 2. Come vedete il name contiene il nome del modulo. Adesso però, se noi facciamo in questo modo qui, ho elevato la funzione. Se noi eseguiamo il modulo direttamente adesso, ci dirà ciao dal modulo main. Questo perché il file che viene eseguito per primo da Python, quello con cui noi chiamiamo l'interprete, il valore della variabile name assume il valore main. Quindi questo ci permette di fare un programma come quello che è mostrato qui, che è in grado di capire se è stato eseguito direttamente con la sintassi Python e il nome del file, oppure se lo stiamo importando da un altro programma. Questo è utile perché spesso noi definiamo delle funzioni nel nostro modulo e vogliamo far sì che se il modulo viene eseguito direttamente vogliamo eseguire qualcuna di queste funzioni subito, ma se viene importato non vogliamo che queste funzioni vengano eseguite
a meno che l'utente non voglia eseguirle. Più o meno spero sia chiaro. Una funzione molto utile per quanto riguarda i moduli e gli oggetti in generale è la funzione dir. La funzione dir ha due utilizzi: si può utilizzare senza argomenti e in questo caso ci fa vedere le variabili che sono state definite nel contesto corrente. Per esempio, io faccio dire aperta e chiusa, fa vedere tutte le variabili che ho a disposizione adesso. In pratica non ho deciso niente e ci sono soltanto queste variabili magiche già definite dall'interprete. Se io definisco una nuova variabile, per esempio a uguale a 1, che chiamo ancora dir, io qui vedo che è stata aggiunta la variabile a. Ok? Oltre a questo, questa funzione si può usare passandogli un argomento. Veramente potete passargli più o meno qualsiasi cosa, però facciamo la prova con il nostro. In realtà ho eliminato la funzione dal modulo 2. Ho rimesso la funzione come era prima, più o meno, sul modulo. Lo importiamo, facciamo dir sul modulo 2 e vediamo che c'è anche la nostra funzione ciao. Quindi questo è utile se noi importiamo un modulo che non abbiamo mai sentito, mai utilizzato e non vogliamo andare a vedere la documentazione sul sito di Python perché siamo pigri. Allora possiamo fare dir mat e ci fa vedere tutte le funzioni che abbiamo a disposizione. Poi chiaramente se vogliamo informazioni su una di queste funzioni possiamo usare l'help. Molto semplice. Ma dir può essere usato anche oltre sui moduli, anche sugli oggetti. Per esempio la classe stringa ha a disposizione molti metodi e funzioni che possiamo utilizzare sulle stringhe. Quindi facendo dir str noi vediamo tutte le funzioni che possono essere utilizzate su una stringa. Quindi questa funzione è veramente molto utile. Ok? Tutto chiaro? Ora passiamo alle strutture dati. Prima di parlare delle strutture dati devo un attimo farvi una piccola introduzione agli oggetti. In Python ogni cosa che noi definiamo è un oggetto. Ogni funzione che noi definiamo è un oggetto. Sì, ogni cosa che definiamo è un oggetto. Sostanzialmente, per esempio, quando noi facciamo uno così, qui sarà un'istanza del tipo intero, cioè uno è un intero, la sua classe sarà int e si dice che uno è un'istanza di int, molto semplicemente. Se abbiamo una stringa, ciao, questa qui è un'istanza della classe stringa. Questo penso sia abbastanza semplice da capire anche se non avete mai visto gli oggetti. E ogni classe ha a disposizione un set di funzioni che si chiamano metodi, che sono operazioni che si possono fare su quel particolare tipo di dato. Per esempio la classe stringa, come vi ho fatto vedere prima, ha a disposizione questi metodi. Per esempio possiamo fare upper. Questo qui abbiamo appena utilizzato un metodo della classe stringa su un particolare valore, su una particolare stringa, in particolare era rendere uppercase la stringa, e abbiamo ciao in maiuscolo. Per vedere che tipo è una variabile o un oggetto possiamo chiamare type e ci fa vedere la sua classe. Questo qui ci serve soltanto perché adesso vi farò vedere dei metodi, delle liste e delle altre strutture dati. Le liste si definiscono, se avete domande interrompetemi comunque. Ok, allora una lista si definisce con le parentesi quadre e gli elementi separati da virgole. La lista è una struttura dato mutabile, che vuol dire che noi possiamo modificare questa struttura una volta che l'abbiamo dichiarata. Un po' come un array in C, la differenza è che possiamo aggiungere elementi, quindi non è una grandezza prefissata. Le liste inoltre sono ordinate, quindi vuol dire che possiamo farci un for sopra, come ha fatto vedere prima Fabrizio, e prendere gli elementi uno per uno.
una lista così per esempio, posso aggiungere elementi usando la funzione append. Vediamo dalla nostra lista, poi abbiamo a disposizione gli indici esattamente come in C, quindi prendere il primo elemento. Una piccola differenza forse è che possiamo usare anche indici negativi per partire dalla fine della lista, in questo caso per chiudere l'ultimo elemento. Inoltre possiamo verificare se un elemento nella lista semplicemente usando l'operatore in. Questo è molto, molto bello, molto simile all'inglese. Posso verificare, per esempio, in questo caso restituisce true se l'elemento è nella lista oppure no. Possiamo fare anche not in nel caso dovessimo verificare l'opposto. Ok. Inoltre possiamo eliminare elementi da una lista con l'operatore del. In questa maniera ho eliminato il primo elemento della lista. Poi ci sono le tuple. Le tuple sono, potete pensarle più o meno come le liste. La differenza principale è che le differenze delle liste sono immutabili. Ovvero, una volta dichiarate non potete più modificarne il valore. Quindi, solitamente si utilizzano soltanto quando sappiamo già il nostro tipo di dato che lunghezza avrà. Inoltre, ovviamente non hanno a disposizione tutti i metodi che hanno a disposizione le liste, non potremo aggiungere elementi, non potremo eliminarli, possiamo soltanto farci come vedete possiamo inserire in una lista e in una tupla tipi di dato differenti e Python non se ne preoccupa assolutamente, a differenza di C o Java in cui nelle liste e nei vettori ci deve essere sempre lo stesso tipo di dato. Possiamo fare un for sopra perché sia le tuple che le liste sono sequenze. Possiamo verificare se un elemento è nella lista con l'operatore in, come ho fatto qui, nella tupla, scusate. Però non possiamo rimuovere un elemento. Type error, la tupla non supporta l'eliminazione di elementi. Sostanzialmente quando non dovete modificare la vostra struttura dato, se siete sicuri che il dato rimarrà lo stesso, vi conviene utilizzare una tupla perché è più efficiente in memoria. Dizionari. I dizionari sono delle associazioni chiavi-valori, l'abbiamo già visti prima brevemente, quindi potete pensarli più o meno come una rubrica, per chi di voi ha visto Java sono più o meno come un hashmap. Ci permettono di associare, per esempio, come in una rubrica, al nome di un contatto, la sua email o il suo numero di telefono. Per vedere qui un esempio, si dichiarano con le parentesi graffe, si mette la chiave e 2 punti il valore. Il valore può essere qualsiasi cosa, anche una lista per esempio. La chiave invece deve essere un valore che non è mutabile, ovvero non possiamo utilizzare una lista come chiave di un dizionario. Una tupla volendo sì. Facciamo una prova. Ok, questo è il nostro dizionario. Possiamo recuperare elementi con la stessa sintassi che abbiamo utilizzato per le liste per quanto riguarda per accedere agli elementi della lista, ma invece di utilizzare un numero, in questo caso utilizziamo la stringa che corrisponde alla nostra chiave e ci verrà restituito il valore. Se un elemento non esiste, ci verrà dato un errore. In questo
caso non esisteva l'elemento, è uscito fuori che error. Se noi vogliamo prendere un elemento ma non sappiamo se esiste oppure no, e in caso vogliamo avere un altro elemento di default, possiamo usare la funzione get. Per esempio, la chiave ciao non esiste, se non esiste possiamo dirgli di restituirci un'altra cosa. Per esempio, no, una mail a caso. La chiave ciao non esisteva, quindi ha dato il valore preso. Si può verificare anche qui se un valore è nel dizionario oppure no con l'operatore in. Per esempio posso verificare se nella mia rubrica esiste una chiave per FF. Sì. Ora, cosa succede se io provo a fare un for sulla rubrica? La rubrica non è come una lista, per Python non è neanche ordinata. Cosa vi aspettate che stanchi se io faccio questo? Qualche idea? Ops. A parte che ho sbagliato però. Qualcuno indovina? Stampa tutto, ho sentito, va bene. C'è un metodo che si chiama misaiter, sono molto giocativi, ci sono dei metodi edizionali che ti permettono di fare Esatto. Di default la lista, come vedete, ha stampato soltanto le chiavi, cioè la lista, il for ha stampato soltanto le chiavi della nostra rubrica. Come vedete qui. Se ne volessimo accedere anche ai valori, possiamo utilizzare una funzione, un metodo della classe dict, che si chiama items. Ok, items restituisce delle coppie chiave-valore, sono le chiavi e il valore del nostro dizionario, molto semplice. Esistono anche le funzioni kill, che restituisce soltanto le chiavi, e la funzione values, che restituisce soltanto i valori. Ok. Sono domande? I dizionari sono molto utili come struttura dato, inoltre il tempo di accesso che c'è per recuperare un elemento in base alla propria chiave è O di 1. Vuol dire che è molto veloce recuperare un valore a partire dalla chiave. Se avessi utilizzato una lista, avreste dovuto scorrere tutta la lista per trovare l'elemento che volevate. Ok. Le liste e le tuple sono sequenze, anche le stringhe sono sequenze particolari di caratteri. Sulle sequenze si possono utilizzare delle particolari operazioni che sono definite su tutte le sequenze. Le più importanti che abbiamo già visto in realtà sono i test di appartenenza, ovvero l'operatore in e not in, e l'operazione con gli indici. Un'altra cosa molto carina di Python è che possiamo utilizzare la sintassi degli slice, ovvero, vediamo la variabile che ho sempre definita. Io faccio una lista così. Io oltre a accedere agli elementi con un indice e con un singolo indice, posso dargli un range di indici. Posso dirgli da 0 a 3. In questo caso lui mi ha restituito una nuova lista con soltanto i primi 3 valori. Se io non specifico il primo elemento, lui dà per scontato che sia 0, quindi posso anche non specificarlo, in caso voglio che sia 0. Altrimenti, se non specifico l'ultimo elemento, lui va fino alla fine della lista. Quindi qui l'ha preso dal terzo elemento, perché parte a contare da 0, quindi 0, 1, 2, fino alla fine della lista. Inoltre il terzo elemento che possiamo separare dai 2 punti è il parametro di step. Il primo si chiama start, il secondo stop e il terzo step. Lo step dice di quanti elementi deve saltare a ogni iterazione, diciamo così.
quindi ne salta uno ogni volta, 1, 3, 5, 7, 9. Con questo trucco si può anche rigirare una lista in questa maniera. Qui semplicemente vi ho detto di partire dall'inizio e non ho specificato nulla, arrivare fino alla fine, quindi non ho dovuto mettere nulla, e usare come step uno step negativo, quindi andare al contrario. In questo caso qui gira la lista. Questo è semplicemente un modo veloce per fare reversa di una lista, niente di più. Tutte queste cose sono disponibili nel tutorial, se voi cercate sequenze Python, vi fa vedere tutti i metodi che sono definiti sulle sequenze. Un'altra struttura nota molto importante sono i set o gli insiemi, che derivano dal concetto matematico di insiemi, della teoria degli insiemi. Si dichiarano in questa maniera qui, con le parentesi graffe, e dentro mettiamo i valori separati da virgola. Possiamo effettuare sopra i set tutte le funzioni che siamo abituati a usare sugli insiemi. Per esempio unione, differenza, intersezione. Faccio un esempio. Vi parlo con delle stringhe. Il set è una struttura dato che non è ordinata. Questo è molto importante perché una lista è ordinata, il set no. Vediamo. Ho scritto numeri uguale mela, vabbè. Come vedete l'ordine che ci restituisce è diverso da quello in cui lo inseriti perché il set non è ordinato. Il set però è una struttura dati mutabile, quindi vuol dire che con una lista possiamo aggiungere elementi al set. Possiamo eseguire le operazioni come vi ho detto degli insiemi, in questo caso sta eseguendo la differenza. Come vedete ha fatto la differenza del mio set con il set che gli ho passato come argomento, con l'operatore meno. Siete un po' masochisti, vi piace scrivere, si può anche usare la funzione difference in questa maniera, è la stessa cosa. Oppure esiste per esempio l'intersezione, si fa così. Quindi ha fatto l'intersezione tra i due set, qui non l'ha preso. Oppure l'unione. Oppure la differenza simmetrica. La differenza simmetrica è semplicemente lo XOR, ovvero gli elementi che sono nell'uno e nell'altro ma non entrambi. Penso che se avete fatto teoria degli insiemi questa roba. Tutto chiaro? Una cosa che voglio farvi notare è una nota sui riferimenti. Ovvero, quando noi assegniamo un oggetto a una variabile in Python, la variabile conterrà soltanto un riferimento all'oggetto e non l'oggetto stesso. Cosa vuol dire? Se voi guardate questo codice, l'ho definito una lista, ho definito spesa A uguale alla lista con due elementi. Dopo assegno alla variabile spesa B la variabile spesa A. Quindi spesa B e spesa A conterranno la stessa lista. Se io a spesa B aggiungo un elemento, cosa conterrà spesa A? Si potrebbe aspettare che spesa A rimanga immutata da questa operazione. Invece non succede questo. Proviamo a eseguire il codice. Non mi ricordo. Ok. Spesa B è uguale a spesa A. Adesso aggiungo un elemento alla spesa B. Adesso spesa B chiaramente avrà 3 elementi. Forse non vi aspettavate che anche spesa A contenesse 3 elementi.
Questo perché la variabile in realtà è un riferimento allo stesso oggetto. In memoria c'è questo oggetto lista, la variabile spesa A punta a questo oggetto. In questo caso qui noi stiamo dicendo che la variabile spesa B contiene lo stesso riferimento alla stessa lista. Quindi aggiungendo un elemento a spesa B lo stiamo aggiungendo anche alla spesa A, perché l'oggetto in memoria in realtà è lo stesso. Perché visto C è abbastanza semplice, è un puntatore in realtà. Tutti i valori di Python in realtà sono puntatori a oggetti che richiedono solo if. Ok. Quindi attenzione. Ok. Programmazione orientata agli oggetti. Qualcuno di voi ha mai fatto programmazione orientata agli oggetti? Ok, un po', fortuna. Non troppi. Ok. Quindi diciamo che la programmazione orientata agli oggetti è uno shift abbastanza grande rispetto a quello che probabilmente siete utilizzati a fare, siete abituati a fare. Finora abbiamo programmato in maniera procedurale, ovvero abbiamo definito programmi pieni di funzioni e sostanzialmente abbiamo accumulato funzioni, ma questo approccio ha dei limiti, soprattutto quando i programmi diventano molto grandi o quando vogliamo definire funzioni riguardo un determinato tipo di dato e raggrupparle insieme. Ci sono molti problemi che si adattano veramente molto bene ad essere risolti con il paradigma orientato agli oggetti. Il paradigma orientato agli oggetti combina dati e funzionalità insieme in entità che si chiamano appunto oggetti. Ora proverò a far rivedere qualcosa. I due concetti principali sono le classi e le istanze. Più o meno abbiamo già visto qualcosa. Una classe serve per creare un nuovo tipo e gli oggetti invece, tutti gli oggetti in Python sono istanze di una determinata classe. In Python ogni cosa è un oggetto. Possiamo usare per verificare qual è il tipo di un oggetto le funzioni type e anche isInstance. IsInstance ci dà informazione, dice true o false, a seconda se l'elemento che gli passiamo è istanza o no della classe che passiamo come secondo argomento. In questo caso noi gli abbiamo chiesto se ciao è un'istanza di stringa e lui dice sì. Possiamo provare a fare type 1, l'abbiamo fatto 1000 volte. Sì, dice true. Il plot ci dirà false. Questo si può fare con gli oggetti in Python per verificare se la variabile che abbiamo sotto mano è quello che ci aspettiamo veramente oppure no. Gli oggetti inoltre possono contenere dei dati e questi dati si chiamano field. Oltre ai dati si raggruppano gli oggetti delle funzioni. Le funzioni in una classe vanno definite metodi. Questo ci torniamo dopo. Vi faccio vedere un esempio della classe più semplice che possiamo definire. Come la funzione più semplice, anche la classe più semplice contiene una sola istruzione, che è l'istruzione pass, che non fa nulla. Però in realtà, a differenza della funzione, questa classe ci permette, possiamo utilizzarla veramente. Assegniamo alla nostra variabile p una nuova persona. Per creare una nuova istanza di una classe che abbiamo definito, come vedete non serve mettere un operatore new, basta mettere aperta e chiusa tonda. In questo caso adesso P, possiamo vedere, dice che è un oggetto persona. Proviamo a chiedergli qual è il tipo, ci dirà tipo è main, che è il modulo corrente, persona. Proviamo a vedere se instance è veramente istanza di persona. Sì, ok. Adesso per rendere l'esempio un po' più interessante possiamo provare una domanda su questo. Per adesso non fa nulla ancora. Aggiungere un metodo alla nostra classe. Ok. La differenza principale tra le funzioni che abbiamo visto prima e il metodo che ho definito ora è la presenza del parametro self.
Questo parametro in Python va dichiarato esplicitamente, per chi di voi ha programmato in Java è equivalente al this, e serve per riferirsi all'oggetto corrente, ovvero all'istanza corrente. Questo cosa vuol dire? Adesso lo capiremo tra poco. Se io creo un'istanza di persona, saluta, vedete che adesso dice ciao, semplicemente ha chiamato la funzione. Ma cosa potete chiedere a cosa serve il self? Il metodo saluta è all'interno della classe persona, quindi io posso accedervi facendo così, persona.saluta. Dice che è una funzione. Python quando vede la sintassi p.saluta, ovvero oggetto.metodo, semplicemente la sostituisce con questa cosa qui, ovvero chiama la funzione saluta sull'oggetto p, che è la nostra istanza di persona. Come vedete è la stessa cosa, quindi in realtà quando noi chiamiamo un metodo su un oggetto, self è il valore dell'oggetto stesso. Questo è utile su strutture dati mutabili o che hanno dei parametri. Adesso vi faccio vedere perché è utile. Per esempio, noi possiamo dare anche, oltre a delle funzionalità alla nostra classe, possiamo dargli dei valori, ovvero degli attributi, dei field. Facciamo adesso. Se provate a eseguire questo codice nel terminale, non dovete dare uno spazio qui, dovete fare così perché se poi date invio dopo lui esce. Ok. Ok, questo esempio è un po' diverso. Creiamo una nuova persona e adesso dobbiamo passargli un nome. Questo metodo init, ancora il doppio underscore ci fa capire che è un metodo speciale o magico di Python, è il metodo che viene richiamato quando noi istanziamo una nuova persona. I parametri che noi passiamo alla creazione della nuova persona saranno passati al metodo init. In questo caso noi stiamo assegnando all'oggetto P il valore nome uguale al parametro che gli passiamo. Quindi in questo caso la nostra persona avrà un nome. E adesso l'abbiamo sfruttata, abbiamo sfruttato questo field dal metodo saluta e possiamo recuperare il nome che abbiamo passato prima usando self.nome. Possiamo accedere al valore del field facendo così, semplicemente memorizzato nell'oggetto P. È chiaro questo? Sono dubbi? Ok. Quindi non mi serve dichiarare la variabile nome all'interno. No, non devi, esatto. Adesso vi faccio vedere cosa succede se noi mettiamo la definizione del nome qui nella classe invece che nel metodo init. Python non ha bisogno che dichiari le variabili, in questo caso basta l'inizializzazione e tu assegni la variabile all'istanza. Quindi il modo giusto per farlo è dichiarare la variabile nell'inizializzazione della classe. Però i field, ovvero i valori di dato all'interno della nostra classe, possono essere relativi all'istanza, come ho fatto vedere adesso, oppure alla classe stessa. Un valore relativo alla classe è condiviso da tutte le istanze di quella classe, mentre un valore relativo all'istanza, come il nome, è soltanto particolare di quella particolare istanza. Adesso vi faccio un esempio di variabile di classe. Semplicemente ho aggiunto una variabile nella classe, popolazione uguale 0, e adesso ogni volta che creo una nuova persona incremento la variabile popolazione. Come vedete non sto usando il self qui, ma sto utilizzando persona perché la variabile si riferisce alla classe e non all'istanza. Saluta funziona come prima.
Adesso però possiamo vedere il valore della popolazione, che è uguale a 1. Se noi creassimo un'altra persona, ok, penso di aver reso più o meno l'idea. Chiaramente se noi dichiarassimo un'altra variabile qui dentro con lo stesso nome di una variabile di classe, quella nasconderebbe la variabile di classe. Vuol dire che io posso accedere alla popolazione anche facendo così. Posso fare questa cosa qui perché se lui non trova una variabile di distanza la va a cercare nella classe. Se io avessi definito una variabile di distanza con lo stesso nome, avrei fatto l'accesso alla variabile di distanza in una cosa di classe. Questo forse è un po' magia all'inizio, ma se il risultato è fatto un po' di prove ne uscite fuori. Un altro aspetto molto importante della programmazione orientata agli oggetti è l'ereditarietà. Ovvero possiamo definire una classe che estende le funzionalità di un'altra classe, ovvero una sottoclasse. Questa classe potrà aggiungere funzionalità oppure sovrascrivere e modificare le funzionalità già esistenti di un'altra classe. Per esempio, se noi abbiamo una persona che è una classe molto generica, siamo più interessati a uno studente, possiamo fare in questo modo. Ho definito class studente, tra parentesi persona vuol dire che persona vuol dire che sto definendo una sottoclasse di persona, ovvero sto estendendo la classe persona. Quello che posso fare adesso è modificare il metodo init, per esempio, perché voglio aggiungere, perché lo studente oltre al nome ha un'altra caratteristica importante che è la matricola, per esempio. Quindi assegniamo la matricola. Quindi adesso prima di tutto bisogna fare questa piccola cosa che è un po' magica ancora. Ora lo scrivo e poi ve lo spiego. Proviamo a vedere cosa succede se seguiamo questo codice. La matricola. Ok. In questo caso qui noi abbiamo passato due argomenti alla funzione, alla classe studente, nome e matricola. Con il super noi gli abbiamo detto di andare a eseguire il metodo della superclasse, ovvero in questo caso di persona. Gli diciamo di andare quindi a eseguire il metodo init della classe persona, in cui lui inizializzerà il valore nome e incrementerà il valore della popolazione. E dopo assegniamo anche il valore della matricola nella nostra istanza. Facciamo la stessa cosa con saluta. Quindi questo cosa vuol dire? Che noi prima eseguiamo la funzione saluta, il metodo saluta della classe persona e dopo lo estendiamo con una nostra aggiunta che abbiamo fatto qui. Come vedete stampa prima quello che stampava anche per la classe persona e abbiamo aggiunto una riga. Se non avessimo messo il super qui, se noi togliessimo questa riga, stiamo più richiamando la superclasse, quindi non stampa più quello che stampava il metodo saluta della persona. Molto semplice, quindi possiamo scegliere se estendere o sovrascrivere un comportamento. In questo caso l'ho sovrascritto. Ok? Potremmo definire un'altra superclasse.
Come vedete in Python non ci sono i tipi, quindi è molto importante dare dei nomi sensati alle variabili, altrimenti chi legge il vostro codice poi non capirà nulla. Se io vi avessi chiamato questa variabile x, voi non avreste saputo interpretare il mio codice. Ho sperato il self. Io con il Python Notebook posso fare questa cosa bellissima di modificare il codice e eseguirlo. Se siete nell'interprete dovete riscriverlo da capo, mi dispiace. Però se da un file. Esatto. Ok, questa è un'altra sottoclasse di persona. Possiamo fare una cosa forse abbastanza interessante, ovvero vedere il tipo di P, ci dirà che è un professore. Adesso noi ci chiediamo, questo professore, se vogliamo essere un'istanza di professore, questo sappiamo già che è true, e possiamo chiedergli se P è veramente una persona, oppure no. Ci dice true perché semplicemente ogni professore per lui è anche una persona, perché estende la classe persona. Stessa cosa vale per lo studente. S è la mia variabile studente. Ok. Domande? Sì. Se voglio stampare una variabile a video al centro di una frase, Al centro di alla fine. Ok, sì. Allora, certo, domanda molto sensata. Fino adesso io ho soltanto usato la funzione print per concatenare dei valori. Per esempio, insegniamo. In questo modo. Comunque la funzione print permette di avere più argomenti, quindi in teoria se la vuoi mettere nel mezzo ti basta continuare a scrivere qui e lui li concatena con lo spazio. Un'altra cosa interessante che puoi fare con la funzione print, in realtà lo sto per dire adesso. Ok, questo era esattamente l'argomento della prossima slide, quindi qui c'è un gatto gratis che rimbalza contro uno schermo. Molto spesso nei nostri programmi vogliamo che il nostro programma interagisca con l'utente, ovvero vogliamo raccogliere i dati in input e fornire i dati in output. Per ricevere i dati in input si può usare la funzione input. Possiamo utilizzare la funzione input per chiedere di inserire un valore all'utente. Un altro modo è quello di utilizzare gli argomenti del programma, come vi ho fatto vedere prima con il modulo sys. Altrimenti si può aggiungere questo codice che chiede all'utente di inserire il nome e lo stampa. Ora qui ce lo fa vedere in questo modo qui, nel terminale non avete un input ma il concetto è lo stesso. Ok. Molto semplice. Notate che qualsiasi cosa inseriamo in realtà viene convertita come una stringa. Se io avessi inserito un intero,
X in realtà è una stringa, quindi in realtà ci passa soltanto stringhe e sta a noi convertirle nel tipo di dato che ci interessa. La domanda che mi è stata fatta prima era sulla formattazione dell'output. Esattamente print spesso non è sufficiente, non basta ai nostri scopi. Una cosa che possiamo fare è utilizzare il metodo format della classe stringa. Ad esempio qui possiamo vedere che abbiamo messo questi placeholder, ovvero noi possiamo indicare con le parentesi graffe questi placeholder che poi vengono rimpiazzati con i valori che io gli passo come argomento. In questo caso io ho dato dei nomi ai placeholder, quindi devo dare dei nomi anche agli argomenti che passo alla funzione. Faccio vedere un esempio. In questo caso io ho messo le parentesi graffe aperta e chiusa senza dare un nome, quindi vuol dire il primo argomento che tu mi passi stampalo lì dentro. Quindi in questo caso possiamo sbizzarrirci a inserire i valori dove vogliamo e Python li formatterà per noi. Possiamo ovviamente passarne più di uno. Quindi questo sarà il primo, questo sarà il secondo. Chiaramente possiamo anche dargli dei... non chiaramente no. Possiamo anche dargli dei numeri, possiamo usare dei numeri per indicare gli argomenti che stiamo usando, quindi questo è esattamente equivalente a questo. L'altro modo è di usare i keyword argument, come ho fatto vedere sulle slide. In questa maniera la nostra stringa risulta più espressiva, cioè si può capire qual è il senso degli argomenti che stiamo passando, però oltre a quello non cambia molto. Inoltre la funzione format potete andare a vedere la documentazione sul tutorial di Python, sulla documentazione di Python, ha molte altre funzionalità che adesso non vi mostrerò tutte, ma per esempio voi potete inserire un numero stampa anche un numero, quindi senza problemi per il tipo di dato che voi passate. Potete dirgli inoltre di rappresentare il numero in altri formati. Ecco, magari in questo caso vi ho rappresentato il numero in esadecimale. Questo punto x sta per esadecimale. Sta per binario e ci ha rappresentato il numero in binario. Ricordo che inoltre potete aggiungere un valore numerico qui, e questo serve per aggiungere gli spazi a sinistra del numero. Questo è molto utile se voi dovete per esempio incolonnare i vostri valori. Cioè, se state stampando una tabella, sapete che la larghezza della vostra tabella è 10, se voi stampate gli argomenti senza mettere il numero giusto di spazi, ve li trovate tutti disallineati. In questo modo poi sa che la larghezza di questo valore deve essere 10, quindi se il valore è più corto di 10, lui aggiungerà gli spazi davanti. Molto semplice. Ok, l'altro aspetto fondamentale della gestione dell'input e output è la gestione dei file. Python ci mette a disposizione una funzione, che è la funzione open, per aprire un file. Il primo argomento sarà il nome del file e il secondo argomento sarà la modalità in cui vogliamo aprire il file. La modalità può essere scrittura, lettura, o lettura e scrittura, o possiamo aprirlo anche in binario, a seconda di quello che vogliamo fare con il file. Una volta che noi usiamo la funzione open per aprire un file, ci verrà restituito un oggetto di tipo file.
questo oggetto, come potete verificare facendo else sull'oggetto, oppure facendo dir, oppure vedendo la documentazione, ha dei metodi. I principali sono questi che ho scritto qui: read, readline, write, close. Anzi, faccio vedere un esempio banale. Ok? Questo è semplicemente un file con dentro dei numeri. In realtà sono i capitoli del libro che ho usato per fare le slide, però vabbè. Indichiamo il nome del file, la modalità con cui vogliamo aprire il file, in questo caso R sta per sola lettura. Andiamo una variabile, l'ho aperto. In questo caso, se io non avessi specificato R come argomento, lo avrete implicitamente aperto in lettura, perché il default è di aprire il file di sola lettura. Adesso noi possiamo leggere dal file, facciamo dire per vedere che funzioni abbiamo a disposizione. Un bel po'. Per leggere soltanto una riga possiamo usare readline e questo ci ha stampato la prima riga del file. Oppure possiamo usare il metodo read non è di grande aiuto in questo caso. Comunque il metodo read accetta come argomento la grandezza di quanto vogliamo leggere in byte. Quindi se noi diciamo così, lui ha letto i prossimi 5 byte dal file. Come avete visto nel primo caso c'era il backslash n che indica l'ancapo, perché lui ha letto una riga. In questo caso io ho letto molto meno di una riga e quindi non trovo l'ancapo. In questo caso devo leggere esattamente il numero di byte che gli ho specificato come parametro. Se io non specifico nessun parametro a read, lui leggerà tutto il file. Eccolo qui. Una volta che il file è letto, sono arrivato alla fine e non c'è più niente da leggere. Chiaramente oltre un altro modo molto utile per leggere un file, che è spesso quello più utilizzato, è quello di utilizzare il for anche sopra un file. Python è piuttosto magico in questo, quindi se noi apriamo di nuovo, ricordiamoci innanzitutto di chiudere il file dopo averlo usato. Chiudo. Non specifico l'argomento, tanto lo apre sulla lettura. Adesso io posso fare così. Ok. In questo caso io gli ho detto per ogni riga che c'è nel file stampa la riga. L'oggetto file in Python è un oggetto che è iterabile, ovvero che può essere utilizzato sopra un for. È molto comodo perché posso stampare direttamente sulle righe del file, che è l'operazione che faccio spesso, di analizzare il file riga per riga. Chiaramente adesso dobbiamo di nuovo chiudere il file. Se non chiudessimo il file non succederebbe niente perché viene chiuso in automatico quando noi usciamo dall'interprete. Chiaramente se ne apriamo molti insieme e non li chiudiamo, abbiamo un leak di memoria, ovvero lasciamo delle risorse aperte in memoria che non vengono riallocate perché non le stiamo liberando. Si può leggere la prima riga e la seconda e poi rileggerla? Sì, se tu vuoi leggere la prima riga e la seconda, in realtà lui si sposta nel file e va alla seconda riga. Per di tornare indietro esiste una funzione che dovrebbe essere seek. Ok, per esempio, ora lo chiudo il file. Readline ha letto la prima riga, noi leggiamo la seconda anche. Adesso esiste la funzione tel che dovrebbe dirci a che posizione siamo nel file. Dice che abbiamo letto 43 byte. Se noi facciamo seek 0, noi spostiamo il cursore alla posizione 0. Adesso noi dovremo essere in grado di rileggere la stessa riga di prima. Ok. Questo è utile, non sempre, ma è bene saperlo. Un altro
altro modo per gestire i file in maniera molto carina, per lasciare che Python si occupi di chiuderli al posto nostro, è usare l'operatore, lo statement with. In questo caso ci basta fare così. Qui possiamo fare tutte le nostre operazioni che vogliamo con il nostro file. In questo caso leggo semplicemente una riga. E alla fine del blocco, ovvero alla fine delle istruzioni che noi abbiamo dichiarato qui, Python in automatico chiuderà il nostro file. Anche se noi avessimo avuto un errore, qui per esempio, un exception, lui, qualsiasi cosa succede, si assicura che alla fine del blocco il file viene chiuso correttamente. Ok? Domande? L'ultimo capitolo è sugli errori e le eccezioni. E adesso un sacco di volte è successo che abbiamo sbagliato a scrivere nell'interprete oppure abbiamo visto errori inaspettati, quindi è bene vedere come si possono gestire questi errori in Python. Ci sono due principali tipi di errori che sono: il primo sono gli errori di sintassi, ovvero quando noi scriviamo qualcosa che Python non riesce a capire. In questo caso ho scritto una cosa che non ha assolutamente senso, ovvero while return. Un errore di sintassi è simile a quando noi parliamo in inglese e sbagliamo la grammatica. In questo caso Python non riesce a capire quello che noi vogliamo comunicargli e quindi non può neanche cominciare ad eseguire questa riga di codice, perché non sa proprio cosa farsene. Ok? E in questo caso noi vediamo syntax error. Questi sono gli errori che sono spesso i più comuni che si commettono quando si inizia a programmare, perché bisogna ancora prendere confidenza con la sintassi. E come vi ho detto, accadono quando si scrive uno statement, un'istruzione in maniera sintatticamente errata. L'altro tipo di errori sono le eccezioni, che rappresentano il verificarsi di situazioni eccezionali. Per esempio possiamo chiederci cosa succede se tentiamo di leggere un file che non esiste. Prima, come vi ho fatto vedere, ho aperto un file che è cose.txt, che era nella mia directory corrente, e quindi lui è stato in grado di aprirlo. Oppure cosa succede se eliminiamo il file dopo averlo aperto e mentre ci stiamo scrivendo. Probabilmente avete già visto degli errori, ma quello che succede in un programma più o meno è questo, ovvero esplode tutto male. Quello che si fa e che si dovrebbe fare è gestire queste eccezioni. Per gestire le eccezioni bisogna usare il blocco try except. Qui faccio un esempio in cui si chiede all'utente di inserire un intero tramite la funzione input e si prova a convertire l'intero, si prova a convertire l'intero, che in realtà è una stringa, in intero. Se noi usiamo la funzione int e gli passiamo una stringa con un numero, lui la converte in intero. Bellissimo. Ma se noi gli passiamo una cosa che non è una stringa, chiaramente lui si arrabbia e dice value error, ciao, non è un literal valido per un intero in base 10. Vuol dire questo. Quindi se noi proviamo a seguire il codice che ho scritto lì, se io gli metto un intero funziona chiaramente, se io gli metto una stringa mi fa esplodere il programma. Chiaramente finché stiamo aggiornando l'interprete questo va bene, ma se dovessimo fare un programma vero noi ci dobbiamo assicurare che i valori siano quello che vogliamo veramente, e quindi siamo costretti a utilizzare per esempio try except. Try vuol dire prova questo blocco di codice, tutte le istruzioni che vengono seguite qui dentro, dal momento in cui avviene un errore lui verifica la cosa che io ho scritto dopo except. In questo caso io voglio soltanto prendere, diciamo così, un value error, che è il valore che viene restituito quando si passa un valore scorretto alla funzione int. Quindi di tutti gli errori che possono accadere in questa riga, a me interessa gestire soltanto il value error. Se io non avessi specificato parametri except, lui avrebbe preso tutti gli errori possibili. Potete chiedere quali sono gli errori possibili, ma per esempio se voi mentre seguite questo programma premete CTRL-C, gli date un interrupt e gli date quindi un errore che si chiama keyboard interrupt, che è diverso da value error.
Ora io gli scrivo no. Ok, adesso almeno non esplode, c'è qualcosa. Per renderlo veramente un po' più utile e non far scappare l'utente fino a che non ci mette il nostro intero, noi possiamo mettere un while. While true chiaramente andrà avanti all'infinito, quindi bisognerà farlo uscire prima o poi. Direi che se l'utente inserisce un valore corretto noi interrompiamo il ciclo, altrimenti andiamo avanti. In questo caso ci dice inserisci un numero, ciao, no, ok, e adesso x alle 12. Penso sia abbastanza semplice. Oltre a gestire le eccezioni si possono sollevare. In caso noi abbiamo una funzione a cui viene passato un valore di input che la funzione non sa come gestire e quindi non può restituire un valore significativo a chi l'ha chiamata, la funzione dovrebbe sollevare un'eccezione. Chiaramente chi ha chiamato la nostra funzione dopo deve occuparsi di gestire l'errore, esattamente come ho fatto io adesso, altrimenti il programma esploderà. Noi possiamo pensare di avere una funzione manda email, che manda un'email con un testo. Noi verifichiamo se dentro l'email è presente il carattere chiocciola, sappiamo che se non c'è il carattere chiocciola non è un'email valida, in quel caso non sapremo come mandare queste mail, allora la nostra funzione cosa può fare? Può dire qui c'è un errore, io non so come gestirlo, pensaci tu, in questo caso tu sarebbe che hai chiamato la funzione. Raise value error, raise è la keyword che si usa per sollevare un'eccezione, poi si specifica il nome dell'eccezione e si può dare eventualmente un parametro che serve a far capire all'utente cos'è che è andato storto. Quindi chiaramente questa funzione farà esplodere tutto in caso non ci sia la chiocciola nelle mail. Value error, noi addirittura possiamo, in caso, questa è forse una funzionalità abbastanza avanzata che all'inizio non si utilizza molto ma è abbastanza utile da sapere, si possono definire eccezioni che non sono nient'altro che delle classi. Per definire una nuova eccezione basta creare una sottoclasse di exception, poi una sottoclasse come value error, come l'esempio ho fatto in questo caso. Ho creato una classe invalid email, sottoclasse di value error e come corpo della classe ho soltanto messo la documentazione perché non mi interessa che faccia niente, mi interessa soltanto dargli un nome significativo. In questa maniera nel mio codice io potrò scrivere, invece che raise come ho fatto qui, invece che raise value error, io qui potrei scrivere adesso raise invalid email, così chi legge il mio programma sa che in quel caso lì l'email non valida e anche chi gestisce l'eccezione magari lui vuole dire soltanto io voglio gestire soltanto il caso in cui l'utente inserisce un'email non valida. In questo caso io posso specificare except e mettere dentro invalid email. Se avessi messo value error, chiaramente qualsiasi value error che viene generato in quel blocco di codice poi devo gestirlo nel mio gestore delle eccezioni. Bene, questo è tutto, era l'ultima slide. Fine, se avete domande sono qua, altrimenti no, lo siamo.